Sì, la giornata odierna è importante, storica per il territorio perché abbiamo consegnato questi patentini dell'ospitalità che non fanno altro che alzare il livello qualitativo dei servizi di questa area. Quindi grazie innanzitutto agli operatori che hanno partecipato a questi corsi, che continuano a farlo. Sono tanti anche gli infopoint sul territorio perché da un lato noi abbiamo gli IAT che sono gli uffici di accoglienza turistica che sono più strutturati, però un qualsiasi esercente, un ristorante, una bottega artigiana può dotarsi della insegna di Infopoint facendo un corso adeguato e dando informazioni sul territorio. Ecco, più l'informazione è capillare, più noi riusciamo a raggiungere il turista e informarlo delle tante bellezze che ci sono, non solo culturali, qui siamo all'interno della Gipsoteca, ma anche enogastronomiche, naturali, che soprattutto questo territorio può offrire. Quindi è una giornata importante che continueremo nei prossimi anni a valorizzare.